Venerdì 7 dicembre a Palermo prevista nuvolosità scarsa. Vento da ovest nord-ovest con intensità di 18 km orari, temperature comprese tra 10 e 15 gradi. A Catania giornata serena, i venti saranno prevalentemente deboli e soffieranno da ponente con intensità di 10 km orari. Temperatura minima di 9 gradi e massima di 15.